Allora, il fatto è avvenuto, come noto, a Vaprio d'Adda, siamo nel milanese, protagonista questo pensionato di 65 anni, Francesco Siciniano, un caso che ha riportato alla ribalta della cronaca la questione della legittima difesa, quanto è legittimo sparare in questo caso, perché poi ci accorgiamo che i casi in cui i cittadini si difendono stanno diventando sempre di più. Casi che però ovviamente poi accendono anche il dibattito politico e in questi giorni già si sta parlando di una possibile rivisitazione dell'articolo del Codice Penale riguardante appunto la legittima difesa. Di questo parliamo stasera per capire se dobbiamo difenderci da soli. Abbiamo intitolato questa trasmissione "Lo Stato non c'è, mi difendo da me", sarà così, è così che dobbiamo fare oppure ci sono altre strade? Ne parliamo con gli ospiti che ho in studio e ve li presento subito. Abbiamo alla mia sinistra Fabio Ballestriero, segretario del Sindacato Autonomo di Polizia. Buonasera Ballestriero, grazie di essere qua. Buonasera Tullio e buonasera ai telespettatori. Buonasera. Al suo fianco Enrico Turrin, consigliere comunale di Forza Italia a Padova. Buonasera Turrin, grazie anche a lei. Al suo fianco abbiamo Luisana Malfatti, è un avvocato penalista ed è anche vice sindaco nel comune di Grantorto, siamo nell'Alta Padovana. Buonasera anche a lei, grazie di essere qua. Il nostro editore Ermanno Casen, buonasera. Al suo fianco Giovanna Negro, consigliere regionale Veneto del Fare, o Fare come si vuol dire. Buonasera, grazie anche a lei. Al suo fianco Giovanni Gomiero del Circolo Pertini di Montegrotto Terme. Siamo nella provincia di Padova, buonasera. Grazie dell'invito e buonasera a tutti. Ecco, il suo è un comune che in quest'ultimo periodo tra Abano e Montegrotto è stato particolarmente colpito. E quindi dopo sentiremo qual è anche il clima che si sta vivendo, perché effettivamente il problema ritorna nuovamente, è stato il grande tema delle ultime campagne elettorali, quello della sicurezza, però questi fatti di sangue riaccendono anche come dire, questo stato d'animo nella popolazione. Certo, dalla regia mi ricordano che abbiamo anche collegato dal suo studio di Roma in piazza Montecitorio Salvatore Frattallone, altro avvocato penalista, lo vediamo alle mie spalle. Buonasera Frattallone, grazie anche a lei di essersi reso disponibile per questo nostro confronto di questa sera. Cercheremo di capire cosa si può cambiare in questa normativa. Allora, io inizierei da Fabio Ballestriero. Questi episodi, il caso Stacchio, quest'ultimo di Vaprio d'Adda, riaccendono, riportano alla ribalta della cronaca e soprattutto riaccendono questa insicurezza nella popolazione. Anche questo anziano diceva: è dal 2008 che io dormo con la pistola sul comodino. Io no, per esempio, sebbene per motivi di lavoro ce l'abbia. Ma credo che questi due episodi recenti, ma insomma purtroppo alla ribalta della cronaca purtroppo ce ne sono anche tanti altri, e oramai da un po' di tempo a questa parte non fanno altro che confermare, credo, aspetti che da tempo sono sotto gli occhi degli addetti ai lavori. Vi è una congiuntura secondo il nostro punto di vista, vi è una congiuntura di elementi che rendono particolarmente insicuro in questo periodo di tempo i cittadini, noi tutti, e sono legati, noi crediamo, al fatto che vi è stato nel corso di questi anni una, per esempio, percezione concreta, obiettiva, di una ridotta certezza della pena, per esempio. E questo è sicuramente un aspetto che induce a chi delinque ad agire sicuramente con la certezza, peraltro, di avere ben poca punizione, e quindi l'aspetto deterrente della sanzione è venuto meno, diciamo così, perché di fatto, e questo è un dato che noi degli addetti ai lavori, noi che facciamo questo tipo di attività quotidianamente, tocchiamo con mano. Riempiamo molte scartoffie, molte carte, ma spesso e volentieri, soprattutto per i reati predatori, per i cosiddetti reati predatori, poi vedremo che insomma questi reati predatori spesso si accompagnano. Sono anche cambiati nel tempo, cambiati, direi proprio di sì, sono cambiati perché hanno assunto nel corso di questi ultimi anni un valore molto più emotivamente molto più importante, perché spesso sono accompagnati da minaccia e violenza, quindi più che
reati predatori, non dico siamo vicini alle rapine, ma insomma siamo lì, insomma. Quindi l'uso di violenza e minaccia sicuramente pone il cittadino in maniera più indifesa, diciamo, ma a margine di questo abbiamo un'attività sanzionatoria da parte dello Stato che è ormai diventata residuale. Certo. Si è persa perché ormai in galera effettivamente non riusciamo più a mettere nessuno. Questo è un aspetto della faccenda che sicuramente induce ad una attività delinquenziale particolarmente intensa. Ecco, Ballesteros, la fermo perché vorrei subito presentarvi dei dati che sono ormai noti, per carità, già da un po' di tempo, sono ricavati dal rapporto del Censis di quest'anno, ma vediamo cosa dico. No, non è questa che ci propone la regia, questo è qua per quanto riguarda il numero degli agenti. Eccoli qua, questi furti nelle abitazioni. Negli ultimi 10 anni non sono raddoppiati, sono più che raddoppiati. Dal 2004 al 2013, vedete, c'è stato un incremento del 126%. Nel 2014 è stato un ulteriore incremento del 5,9%. Rapportati in breve, vediamo anche la slide successiva, ci dice praticamente che nel 2014 sono stati 689 furti al giorno, 29 furti all'ora, uno ogni 2 minuti. Beh, ma allora questi dati dovrebbero dire dovremmo avere più Stato, non meno Stato, come è in parte il titolo di questa trasmissione. Lo Stato non c'è, mi difendo da me. È chiaro che dove lo Stato arretra è chiaro che il cittadino cerca di sopperire, certo, nei modi che ritiene più opportuni, diciamo così, e in questo caso purtroppo con un esito drammatico, perché tale è, e quindi questo è un aspetto della faccenda che dobbiamo considerare. L'uso delle armi porta con sé inevitabilmente a situazioni di questo tipo che hanno un alto tasso di drammaticità e, certo, e di danno anche sul piano emotivo da parte delle persone che non credo che la persona che ha usato le armi ed ha ammazzato quest'altra persona sia così felice di averlo fatto. Io credo che invece bisognerebbe avere più Stato, sia nella certezza della pena, sia in una sanzione adeguata, certo, lo Stato dovrebbe... ma soprattutto, per esempio, lo Stato non può arretrare come invece sta facendo o come ha in mente di fare, chiudendo i presidi di polizia, certo, chiudendo i presidi delle forze dell'ordine. Giovanni Gomiero, dicevamo prima in apertura, la zona di Montegrotto e Abano Terme in quest'ultimo periodo è stata particolarmente colpita. Fenomeni che sono stati significativi e pesanti rispetto alla visione generale dell'opinione pubblica. Però io oggi pomeriggio, sapendo che venivo qua, ho fatto un po' di telefonate e ho visto anche un giovane avvocato che opera fra Abano e Montegrotto. Ed in realtà devo dire che rispetto alla percezione che dà la comunicazione, cioè la stampa e la televisione rispetto a questi fenomeni, la percezione della gente è molto più bassa. Per cui dovremmo, secondo me, giustamente come lo diceva il rappresentante delle forze dell'ordine presenti, però questa situazione va spezzata, va aperta e va analizzata nelle sue varie componenti. E c'è una componente che sicuramente è come queste notizie vengono poi portate, utilizzate e strumentalizzate. Questo è tremendamente pericoloso. Stiamo attenti che questo è tremendamente pericoloso. È pericoloso perché in realtà rischia di autorizzare in maniera implicita l'uso delle armi, l'uso dell'armarsi, l'uso del far da sé, eccetera. Questo è estremamente pericoloso. Dobbiamo capire cosa è successo dal punto di vista normativo. Cioè l'impressione, io non sono un avvocato per cui sicuramente potrò utilizzare dei termini che sono sbagliati, però noi progressivamente nel lavoro che abbiamo fatto negli ultimi 10-15 anni di creare situazioni di fuggita o di uscita rispetto ai meccanismi del colpire il reato, sostanzialmente abbiamo smobilitato tutto questo sistema. Cioè si è arrivati a far sì che con gli ultimi provvedimenti, che sono quelli, abbiamo raddoppiato le pene, se vi ricordate le dichiarazioni del Ministro degli Interni, in realtà abbiamo creato una situazione per cui sostanzialmente la pena non c'è più. E chi opera dal punto di vista criminale sa che tutto sommato grandi problemi non ce ne sono. Poi l'incidente per uno che fa un lavoro di questo genere c'è. Cioè il fatto di essere picchiato, sparato, succede, essere catturato succede, però è talmente bassa la percentuale di questo meccanismo che sostanzialmente non succede più. Io credo che in questo momento, per evitare che la gente abbia questa sensazione di non avere più lo Stato, di non avere più nessuno, c'è da una parte un aspetto tecnico che è fondamentalmente quello
da 15 anni a questa parte, forse 20 anni a questa parte, stiamo smobilitando la capacità della forza pubblica di avere le presenze materiali per poter fare le cose. Non è solo un problema di riduzione della presenza sul territorio delle strutture, ma è proprio una presenza di mezzi da questo punto di vista. Cioè la gente non ha la benzina, non ha le gomme, non ha le macchine. Questo vale per la polizia, vale per i vigili del fuoco, vale per tutti quelli che in qualche maniera sono forze, cioè rappresentano lo Stato da questo punto di vista. Abbiamo un meccanismo per cui in questa slabratura del sistema delle pene dovremmo, secondo me, fare delle cose diverse. Io ho vissuto il periodo del terrorismo in trincea da questo punto di vista, e a un certo punto l'abbiamo abbattuto non solo perché siamo tutti messi d'accordo, ma perché abbiamo utilizzato per una certa fase, per un certo periodo, delle normative molto più restrittive, molto più precise, molto più pregnanti. A questo punto noi dovremmo stabilire che per un periodo, o meglio, finché la cosa non si risistema, dovremo avere la certezza della pena. Non serve dire che prendo 15 anni se ti vado a rubare, perché poi, scusatemi, è di questi giorni e ci spostiamo in un campo diverso per avere il senso e la certezza della pena, gente che a un certo punto va con le minorenni, sfruttamento della prostituzione, 10 mesi insomma da questo punto di vista. Questo è il dato, che vuol dire che qualcosa non funziona nello Stato. Questo va fatto anche in questo meccanismo. Vanno messi in moto dei meccanismi per cui uno viene preso, viene messo in carcere, poi farà tutti i suoi ricorsi, le cose che vanno fatte, il giorno dopo si fa il processo per direttissima, va arrestato, va messo dentro. Perché il cittadino deve avere la sensazione che questo è punito, la forza dell'ordine che rischia tutti i giorni per fare queste robe ha la sensazione di aver fatto un lavoro e che questo lavoro ha un senso. Queste sono le cose che uno vuole, perché io capisco e non lo comprendo quando un poliziotto mi dice non possiamo farci niente perché domani mattina o ieri li hanno liberati. Questo magari è bene non dirlo in televisione, non dirlo alla gente, perché questo però è vero che poi è così. Succede così, insomma, sì. Discorsi, per cui questo dei grossi problemi. Una normativa speciale limitata nel tempo in cui questa fase particolare di attività criminali vanno colpite in maniera precisa e immediata. Questa è l'unica strada. Certo. Luciana Malfatti, il cittadino ha la sensazione che alla fine lo Stato difenda più il malvivente che non appunto il cittadino, si sente come dire discriminato forse, no? Oggi dal suo punto di vista è così, è più tutelato il delinquente, parliamo ovviamente di quello che avviene per quanto riguarda il reato predatorio. Qual è la sua opinione? No, secondo me i giudici applicano quello che è il codice, quello che normativamente è previsto, e quindi anche loro hanno le mani legate. Reati, purtroppo quello che c'è, che manca nel nostro ordinamento è il fatto stesso che non è ammissibile permanere in uno Stato nel momento in cui si è illegittimamente non si può permanere nello Stato in modo illegittimo, e quindi bisogna procedere alle espulsioni, bisogna procedere a fare gli accordi bilaterali con gli Stati, con gli altri paesi. Certo. Su questo punto i giudici hanno le mani legate, fanno il decreto di espulsione, però di fatto poi non viene effettivo. Certo, perché come il caso appunto di Vaprio D'Adda, poi magari la persona il giovane era già stato espulso, illegittimamente permane nel nostro territorio, non ha un lavoro e si trova certo, a porre in essere purtroppo questi reati che... Ecco. Certo. Enrico Turrin, lei ha la pistola oppure no? No, io non ho la pistola e sinceramente non sono uno di quelli che dice che il cittadino debba difendersi perché lo Stato non è in grado di difenderlo. Il cittadino ha il diritto di essere difeso, come si diceva prima, da uno Stato che gli garantisca appunto la difesa e gli garantisca che un cittadino possa stare in casa sua come nella sua attività commerciale senza dover temere di essere depredato o offeso, e qualora succedesse che lo Stato sia efficiente poi nell'arrestare e nel tenere fuori dalla società chi non si comporta come socialmente si pensa che uno debba comportarsi. E il problema appunto è quello dello Stato. In questi giorni con questi accadimenti è venuta fuori una polemica, perché visto che sono consigliere comunale a Padova, allora forse anticipo, dopo sentiremo anche il sindaco di Padova, il sindaco Bitonci, che alla fine proprio come sindaco è la figura diciamo che rappresenta lo Stato, almeno nell'immaginario collettivo, più vicina al cittadino, e il sindaco dice
giustamente io come politico vicino alla gente mi sento in dovere di dover dare una mano a quei cittadini che si sentono abbandonati. Come ha fatto del resto Maroni in Lombardia. In Lombardia, certo. Allora, appunto, ieri la Lega Nord ha manifestato anche qua in Veneto davanti al Tribunale di Padova e quello di Verona. Abbiamo incontrato il sindaco Bitonci, sentiamo allora qual è la sua linea di pensiero. Eccolo qua. Non si può pensare di rispondere con la stessa identica forza. Cosa vuol dire? Non è che un delinquente ti entra in casa e ti annuncia che ha un coltello, ha un cavatappi, ha mani nude oppure ha una pistola. È difficilissimo capire e anche avere la prontezza e i riflessi per decidere in momenti del genere. Certo che quando uno viola la tua casa, noi diciamo deve essere mutata e modificata tutta la norma sulla legittima difesa. Non si può pensare, perché uno difende la propria famiglia, che dopo debba scontare magari anche una pena ed essere condannato solamente per aver voluto, come quell'anziano l'altra sera, difendere i propri nipoti. Si rischia di finire come gli americani, tutti con le armi in casa, e incentivare così la violenza? Ma il problema americano è un po' diverso, perché lì c'è una diffusione e una liberalizzazione della vendita delle armi. In Italia non funziona così. Per avere l'autorizzazione alla detenzione comunque bisogna fare un corso, andare al poligono di tiro e da quanto mi consta il porto d'armi non è poi così facile da ottenere. Quindi il tema non è la liberalizzazione delle armi, ma il fatto che uno possa difendersi in casa sua. È un tema ben diverso. Certo. Giovanna Negro, è d'accordo con quanto dice Bitonci nella linea di pensiero? Sì, da luglio, no? Certo. E mi faccio anche un mea culpa, e le spiego perché. Come Regione abbiamo investito milioni di euro per la videosorveglianza. È un bellissimo strumento, ampiamente sottoutilizzato, perché se pensiamo a 3/4 delle polizie municipali funzionano 6 ore al giorno, non di più, non di meno, e le restanti ore non viene visto da nessuno. Mi chiedo com'è possibile. Viene registrato però. Vabbè, andiamo in cerca quando avviene l'evento. Quando ormai quando è successo, se no? fossimo all'altezza di amministrare e no? di gestire una cosa pubblica con la P maiuscola, questo bene, che è un patrimonio dell'intera regione, dell'intera comunità, andrebbe gestito assieme alle altre forze dell'ordine. Non ci piove, ci deve essere una collaborazione, una regia. Le prefetture, che poco senso hanno in questo periodo, sarebbe opportuno che facessero da coordinatori in questo momento, perché ci dimentichiamo tutti che il primo rappresentante dello Stato nel territorio è anche ben pagato, è la prefettura. Quindi diamo la responsabilità a chi ce l'ha, ma soprattutto noi come sindaci, o chi è sindaco e amministratore locale, ha l'obbligo di far sì che le cose funzionino, e quindi mettere in rete e condividere quelle che sono le notizie, quelli che sono i dati che ci arrivano da questa videosorveglianza sarebbe il primo grande punto. Lo dico a maggior ragione sapendo che ci sono degli strumenti che segnalano i comportamenti che sono sospettosi, c'è un'analisi del comportamento di persone che tendono a delinquere. Questo è un sistema che è stato ampiamente studiato da una società, che naturalmente non dirò il nome, e che ha visto in alcune zone degli ottimi risultati. Io lo sto sperimentando a giorni, perché apriremo una videosorveglianza e come comune ho già mandato una lettera alla prefettura affinché quei dati vengano dati. Da noi non c'è la polizia, ma ci sono i carabinieri, e pertanto dovranno essere condivisi anche quei carabinieri. Se poi Quindi un lavoro di squadra, quindi, in questo caso. Lo dico perché i comuni stanno piangendo a lacrime e sangue, comunque anche i carabinieri ho sentito che non sono messi tanto meglio. Noi abbiamo un grosso problema di turnover e di pensionamenti, e quindi anche nella nostra zona c'è questa difficoltà non di poco conto, quindi sono pienamente cosciente. Se pensiamo però a monte, come mai abbiamo 3 forze di polizia, perché abbiamo tutta una serie di cose, forse potremmo ottimizzare le risorse, quelle poche che abbiamo, in maniera diversa. Però è un ragionamento molto ampio che da consigliere regionale non sono tenuta a fare, perché è compito di Roma quando ero a Roma.
E quindi altro passaggio. Manifestare davanti, come ha fatto Bitonci, porta sicuramente l'attenzione, serve fino a mezzogiorno, io dico, dopo mezzogiorno ci siamo scoperti, quindi dobbiamo ragionare con maniere concrete. E credo che una maniera concreta sia anche quella di potenziare la sorveglianza. Come amministrazione abbiamo, mi perdoni, ma per me il sindaco è rimasto nel cuore, quindi parlo in prima persona anche se non lo sono più. Abbiamo optato col fare un accordo con delle sorveglianze locali, con le ditte avevano determinate reti e abbiamo preso anche noi come comune. Sicuramente è stato un deterrente, perché vedere una persona comunque armata, comunque con una divisa, che passa nel territorio in determinate ore, ha visto anche nelle persone una maggiore sicurezza, che non vuol dire sostituirsi alle forze dell'ordine, ma è un supporto, un occhio in più che c'è nel territorio che va ad aiutare le forze dell'ordine. Questo sicuramente va un plauso alle forze dell'ordine, non lo dico perché c'è lei qua stasera, lo dico perché sono convinta e anche e soprattutto sono convinta perché io nel passato ho lavorato con i tossicodipendenti e so quanto pericoloso sia. Quindi lavorare per pochi euro al mese, rischiare la vita a un padre di famiglia o una madre di famiglia per vedere che il frutto del sudore un secondo dopo è fuori, questo mi rattrista. Mi rattrista come rappresentante di una società che invece ha bisogno di qualcos'altro. E quindi la certezza della pena mi trovo pienamente d'accordo, però siamo anche qua responsabili, io non lo sono perché non l'ho mai votato a favore, all'indulto. Quanti indulti abbiamo fatto e quante persone abbiamo mandato fuori? E quanto buonismo abbiamo usato quando entravano in maniera sfrenata persone e dicevamo dobbiamo accogliere tutti? Di qualcosa devono vivere ed è qua a monte che dobbiamo guardare il problema. Perché se pensiamo a chi va a rubare e chi troviamo adesso, certamente il numero è sempre degli extracomunitari o dei comunitari europei. In questo caso comunque sono persone dell'est, in questo caso o degli comunitari, ma non certo italiani, quello che voglio dire. E quindi sono persone che si trovano in una certa situazione sociale. Vivono una certa marginalità, questo sì. E quindi dobbiamo chiederci perché a livello sociale c'è un incremento. Noi comuni non abbiamo più le risorse per far fronte a un sociale che è una voragine ogni giorno. Quindi chiaramente di qualcosa devono vivere, di notte vanno a rubare e mettiamo a repentaglio la nostra gente. Il nostro buonismo ha portato a questo. Quindi come politica abbiamo anche questa responsabilità. Benissimo, volevo fare intervenire anche l'avvocato Salvatore Frattallone da Roma. Allora, avvocato, ha sentito un po' questo primo giro di commenti. Allora, la legittima difesa, l'eccesso di legittima difesa, bisogna modificarlo secondo lei e se sì come? Allora, innanzitutto buonasera agli ospiti e ai telespettatori, ringrazio i tecnici che ci hanno aiutato per fare questo collegamento. Io direi che serve un approccio pragmatico al problema, perché gli slogan ce ne sono anche troppi. Parlo come slogan serve più Stato, parlo come slogan certezza della pena, parlo come slogan raddoppio della pena. Pensiamo solo che quando una persona ci entra in casa di notte, se sa che rischia una pena altissima, è disposto a uccidere la persona che in quella casa ci abita e stava dormendo, pur di non farsi prendere. Quindi non sempre all'aumento della pena corrisponde un beneficio per il cittadino. Anche il problema del più Stato, nel quale io credo rischia di può essere travisato. C'è un conto che ci debbano essere più pattuglie sulle strade, più sorveglianza, cabine di regia comuni per le forze di polizia. Un conto è non comprendere che il nostro codice penale del 1930 è stato controfirmato dal re all'epoca, quando la realtà era una realtà contadina per l'Italia. Oggi la realtà è completamente modificata. Quel codice penale, in particolare l'articolo 52, anche con gli innesti fatti nel 2006, che non hanno cambiato niente, è basato su un concetto, ovvero sia c'è un rapporto Stato-suddito, quindi il monopolio per la gestione della forza ce l'ha lo Stato,
e il suddito ha una graziosa concessione, il cittadino, qualche volta di agire in autotutela, ma è molto raro, molto ristretto. E questo è l'uso che fanno poi i nostri magistrati, tutto sommato. Allora, oggi il sistema si è ribaltato, bisogna avere una cultura, secondo me, liberale sul punto e dire che è lo Stato che in determinate condizioni non può punire il cittadino che si difende, cioè rovesciare completamente l'impalcatura. Nella Unione Europea ci sono due Stati cui dovremmo guardare, secondo me, che ci danno delle notizie interessanti. Uno è il diritto penale della Germania e uno è quello della Spagna. Cosa succede in lì? Spagna, Ci può sparare lì? In Spagna, per le aggressioni che avvengono nella dimora, non c'è alcuna punibilità per l'eccesso di difesa se la reazione è causata da una violenta emozione provocata dall'aggressione. Certo. Quindi andrebbe benissimo il sistema spagnolo. In Germania non è punito l'eccesso di legittima difesa, anche se dovuto a paura, turbamento o panico, e persino se la reazione colposa colpisce il ladro che fugge con la rifurtiva, se c'è una proporzione tra la reazione e il valore dei beni. E guardate che quello di sparare al ladro che fugge con la rifurtiva è un problema aperto. Abbiamo sentenze di Cassazione che avevano detto che si può fare, altre che hanno detto che non si può fare. Ricordo la regola generale: se è possibile evitare lo scontro va evitato. Quindi se posso chiudere la porta, anziché andare verso il ladro, devo chiudere la porta. Se posso rientrare in auto, devo rientrare in auto e non riscendere per reagire. Allora il problema non è caduta la linea. Beh, comunque l'avvocato Fratallone ha introdotto tutta una serie di puntualizzazioni che sono sicuramente interessanti. Innanzitutto ci sono dei paesi europei dove la legittima difesa, diciamo, è, come dire, allargata, e quindi c'è questa possibilità anche di reazione, anche se magari la reazione non è proporzionata all'offesa che viene posta, così come ad esempio questo punto interrogativo anche sul fatto se è possibile sparare al ladro che sta scappando con la refurtiva, ma non solo quello, anche insomma ci sono vari punti. Professor Casen, noi ci stiamo interrogando sul fatto fino a che punto è lecito alla fin fine difendersi, no? Perché come dicevo prima con la dottoressa Luisiana Malfatti, dicevo, il cittadino alla fine si sente discriminato, no? Si sente discriminato perché si sente solo, ma la percezione del pericolo è abbastanza alta. Ritengo che mediamente si ha una percezione del pericolo, anche se poi i reati non finiscono tutti nelle caserme, non finiscono tutti nelle questure. Moltissimi non vanno a denunciare. Ormai il furto della bicicletta o il furto di cose di casa o l'effrazione della porta non va neanche più denunciata. Quindi abbiamo quella percentuale di reati che è stata esposta prima, in realtà sì, certo, questi erano quelli denunciati, sono quelli denunciati, ed è ottimisticamente il 30% dei reati veri. Allora, questo crea che cosa? Una certezza da parte di chi commette il reato. Ho fatto, il malcapitato non ha reagito, quindi posso nuovamente compiere il reato. Seconda cosa, non c'è un controllo del territorio. E abbiamo visto in Sicilia cosa vuol dire non controllare il territorio. È aumentata la delinquenza in maniera esponenziale. Non c'è il controllo del territorio, e il controllo che dovrebbe esserci del territorio, che c'era del territorio, è diminuito. E quindi qui nasce un problema che invece, avendo aperto il famoso Mare Nostrum o le frontiere, o c'è un'invasione comunque attraverso l'abolizione improvvisa e non calibrata del passaggio da uno Stato all'altro, quindi il famoso trattato di Schengen, no, che si fanno i trattati, i politici fanno i trattati ma non prevedono le conseguenze. Questo è il problema. Quindi sono dei folli. Noi siamo entrati nell'euro così, perché una mattina il signor Prodi, nonostante
tutti gli economisti di alto livello dicessero il cambio della lira deve essere fatto a 1400 e non a 2000, Prodi l'ha fatto a 2000, col beneplacito di tutti i regnanti e di tutti i grandi imprenditori italiani che in quel cambio ci avrebbero guadagnato avendolo saputo per tempo, ma naturalmente la gente non l'ha saputo e quindi non si è adeguata a quell'operazione. Quindi certe scelte che sembrano legate a una sorta, come diceva il sindaco che mi sta a fianco, legate a una sorta di tendenza a essere buoni, accoglienti e caritatevoli, in realtà denota una debolezza da parte di chi entra, il quale, poveretto, può essere anche la persona più santa di questo mondo, ma quando non riesce a integrarsi nella società, come avviene normalmente, e quando non riesce a entrare nel tessuto sociale e guadagnare quanto gli basta per poter sopravvivere, è chiaro che compie dei reati di appropriazione indebita. E poi naturalmente, siccome le cose funzionano in questa maniera e non c'è una reazione da parte dello Stato nel punire determinate cose, né c'è una reazione da parte dello Stato nell'integrazione di queste persone, perché se lo Stato o comunque gli enti riuscissero a integrarli, non come stanno integrandoli adesso, con i 35 euro a un terzo e a loro non danno niente, se venissero integrati in maniera giusta e gli desse anche la possibilità di lavorare, ti pago, ma tu lavori fin tanto che io poi deciderò se rimandarti a casa o di tenerti, perché non ho capito questa sorta di limbo che c'è tra il momento in cui la gente entra nel territorio al momento in cui viene accettata. Stanno anni ad aspettare perché la burocrazia ha i suoi tempi e quindi non fanno nulla. Quindi c'è una disintegrazione, non integrazione nel tessuto sociale. Allora bisogna correre ai ripari. Ci vuole un'organizzazione dello Stato. Lo Stato è assente. Certo. Allora c'è una canzone che dice lo Stato siamo noi, ed è molto bella. E in effetti siamo noi lo Stato. Ma c'è una vecchia tradizione sabauda dove lo Stato è il re e tutta l'organizzazione che sta attorno e noi non siamo nessuno. Questa tradizione è rimasta. I partiti sono una cosa separata dalla gente, è sempre più separata, e soprattutto nell'ultimo ventennio abbiamo avuto dei partiti che sono diventati i partiti di singole persone. Cioè il singolo si è fatto il suo partito e si è fatto il suo scodazzo e quindi è il principe di turno. E questo ha creato la politica di oggi, che è andata a finire in questa maniera. A questo punto abbiamo aperto le frontiere. Ma non abbiamo aperto solo le frontiere all'interno dell'Europa con Schengen, abbiamo spalancato le frontiere anche nei confronti di tutto il resto del mondo, che è giusto aiutare, ma questo tipo di aiuto non serve a niente. Io non aiuto l'Africa se faccio entrare 1 milione di africani, perché ce ne sono ancora 999 milioni che hanno bisogno della stessa cosa. Allora l'unica maniera è fare come fa la Cina, che la fa a modo suo. La Cina non è andata in Africa con l'esercito, no? Ricordiamo che noi europei in Africa siamo andati con i fucili e con i cannoni, sempre, inglesi, francesi, italiani, tutti tedeschi, eccetera, non so se vi ricordate la guerra con... Ecco, quindi abbiamo sempre sparato, abbiamo sempre ammazzato. C'è da valutare un altro aspetto, che non c'è nessun negro che è venuto dentro per sparare. E neanche con i cannoni, cioè sono buoni rispetto a noi. Non voglio difenderli, ma per carità non hanno fatto i campi di concentramento, i campi di sterminio. Poi ogni tanto qualcuno paga dei gruppi etnici perché ammazzino gli altri gruppi etnici, ma questo i Tutsi, gli Hutu, eccetera, fa parte della storia africana. Ma il problema è che o l'Europa cambia e incomincia a investire come sta facendo la Cina, farà bene, farà male, ma la Cina non è andata in Africa con i cannoni, è andata con risorse, con tecnologie e sfrutta il territorio come stiamo sfruttandolo noi, non c'è dubbio, ma perlomeno non hanno usato i cannoni.
questo è uno dei vantaggi, ma non possiamo pensare che questa gente ormai con i mezzi di comunicazione che ci sono, con i mezzi di trasporto che ci sono, possa restare in quel posto lì, perché certo, la comunicazione via internet o la comunicazione con la telefonia mobile eccetera eccetera fa sì che questa gente incomincia a capire cosa c'è di là del mare e rischia quello che abbiamo visto che sta rischiando. Come facciamo noi a evitare questo? Perché il livello di attenzione, il livello di rischio è aumentato effettivamente. Non possiamo dire ma forse ci sono un po' più, un po' meno eccetera. Ci sono, i furti sono normale amministrazione. Tutte il 90% delle biciclette che girano, salvo quelle poche che sono state comprate, sono state riciclate, ecco, per dirne una. Per cui di reati che pedalano ne vediamo tutti i giorni. Bisogna che lo Stato sia presente, ma sia veramente presente, ma ci sia una riorganizzazione dello Stato per le esigenze che abbiamo oggi. Lo Stato di 10 anni, 20 anni, 50 anni fa non esiste più. La struttura socio-economica di 50 anni fa non esiste più. Oggi c'è un'altra situazione. Abbiamo un'aggregazione di persone che non si comprendono, non parlano la stessa lingua, non hanno le stesse abitudini, non hanno le stesse cose e non hanno lo stesso censo. Cioè ci sono dei miserabili e ci sono dei ricchi. E in questo caso c'è sempre la sopraffazione uno per l'altro. Quanto riguarda l'autodifesa o la difesa, io credo che sia un passaggio obbligato, ma questo passaggio obbligato, che chiaramente uno ha diritto di difendersi, no? È una sorta di obbligo per le carenze che abbiamo detto prima. L'altro aspetto che è ancora più fondamentale è che questa paura crea razzismo. Cioè noi andiamo a integrare una separazione tra quello che è, diciamo, la struttura, l'accettazione, perché mediamente l'italiano non è razzista. Però la paura può portare a queste conseguenze e quindi dobbiamo valutare anche questo aspetto. Certo, questi fenomeni chiaramente possono esasperare. Dobbiamo andare in pubblicità, 2 minuti e torniamo subito. TV7 Match, a tra poco.